sono, Padre Santo, e tu oggi ci hai permesso di stare qua per ascoltare questa soluzione per le nostre vite. Ti ringrazio, Padre Santissimo, per tutte le persone che ancora non entrano, ma sono sicura, Padre amato, che questa opera la fai tu e entreranno dopo per ascoltare questo messaggio. Ti ringrazio per il pastore del Venezuela, Signore, grazie per questi mezzi di comunicazione, che anche se siamo lontani, siamo vicino, Signore, uno, perché siamo uniti in un solo spirito, lo spirito di Gesù che è il Cristo, in una sola fede, la fede di credere che Gesù è il Cristo, Padre Santo, e anche perché tu stesso hai detto che noi avremmo fatto cose più grandi di te quando sei stato qui a risolvere questo problema spirituale dell'uomo sulla terra. E certo che sì, Signore, perché guarda come tu hai unito nazioni allo stesso tempo. Questo è impossibile per l'uomo, ma è possibile per Dio. Grazie perché tu ci hai messo nelle nostre mani questa piattaforma dove possiamo comunicare con diverse nazioni, Signore, dove la tua parola può arrivare fino ai confini della terra. Grazie per questa opportunità di poter annunciare il Vangelo originale della Bibbia a tutte le persone che aprono il suo cuore, aprono le porte, perché tu stesso che sei la porta entri nella sua vita, Signore, conoscano la verità e la verità che è Gesù il Cristo lo faccia essere liberi. Grazie, Padre amato, ti diamo per questa opportunità, grazie ti diamo per rivelarci questo Vangelo. Signore, apri la comprensione e l'intendimento di tutte le persone che siamo qua, aiutaci a ricevere in questo giorno quello che hai da dirci, la profondità del Vangelo, l'altezza, la profondità, l'altezza, quanto è largo, perché questo Vangelo non è semplice, Signore. Aiutaci a essere riempiti di più, ogni volta di più del Vangelo originale della Bibbia. Riempi il nostro cuore di questo Vangelo, di questa verità, perché di quello che pieno il cuore parla la bocca, Padre Santo. Aiutaci a capire, aiutaci a credere, aiutaci a obbedire a questa fede, Signore, perché un discepolo di Gesù che è il Cristo crede, ubbidisce a questa fede, la capisce, la crede, la obbedisce. Questo fa un discepolo tuo, Signore. Ubbidisce a questa fede annunciando questo Vangelo agli altri. Aiutaci, Signore, correggici attraverso le scritture, istruggici per questa buona opera che è la evangelizzazione mondiale, perché così come la tua grazia è arrivata a noi, Signore, la grazia possa arrivare anche a altre persone quando noi annunceremo questo Vangelo del Regno che tu ci stai rivelando, che tu ci stai mostrando, che tu i misteri stai dando a queste persone che stiamo qua oggi, aprendo il nostro cuore per ricevere tutto quello che viene da te, e tutto quello che viene da te sei te stesso, che sei tutto per l'uomo. L'uomo senza di te nulla, non ha nulla, ma con te abbiamo tutto, Signore. Grazie per questo Vangelo del Regno di Gesù che è il Cristo. Siamo nelle tue mani. Ti preghiamo in questo momento, Signore, per favore per il pastore Gilbert, che tu dia il denuedo a lui per annunciare questo Vangelo, Signore, preciso, il Vangelo come tu lo hai rivelato a noi, che non sia nulla che venga dalla sua mente, che non sia nulla che venga dalla sua comprensione, ma tutta rivelazione dal Padre, direttamente dal cielo, Signore. Ti preghiamo anche per la sorella che starà traducendo questa riunione di oggi, questa unione tra fratelli, questa unione tra figli, che tu stesso hai permesso che succeda oggi, Signore. Ti chiedo per lei che tu le dia il denuedo per annunciare questo Vangelo nella lingua italiana, perché tu le hai dato, Signore, questa conoscenza di questa lingua a tutti noi che hai messo in questa nazione, per aiutare questa nazione, perché l'Italia sia salva, perché gli italiani credano nel Vangelo corretto che Gesù è il Cristo, perché così come hai amato a noi hai amato anche loro, anche se siamo gentili, anche se non siamo del popolo di ebrei, Signore, ma tu, Padre amato, ti sei compiaciuto a rivelarci questo Vangelo anche a noi, perché anche noi crediamo che possiamo essere salvi nel nome di Gesù che è il Cristo. Grazie, Padre amato. Nel nome di Gesù che è il Cristo abbiamo pregato. Amen. Amén. Gracias, hermana Kenia, por la traducción. Agradecemos al Señor por su vida. La hermana Kenia, la hermana... Nori non c'è, quindi devo fare io. Ok, a posto. Cominciamo. Okay. Muy bien, perfecto. Gracias a todos por estar aquí. Ringrazio a tutti per essere qui. Gracias, Pastor Lodi, la hermana Alexandra. Grazie al pastore Salvatore Lodi y a la sorella Alexandra. Creo que ambos son de Italia, ¿no? Creo. La hermana Alexandra es de Brasil y el pastor Salvatore Lodi es italiano. Sí. ¿Y qué? ¿Pero la hermana qué idioma habla?
¿La hermana Alexandra? La hermana Alessandra es de Brasil, pero lei parla italiano. Ah, muy bien. Hola, hermana Alexandra, bendiciones en Jesús en Cristo. Grazie, benedizioni anche a te, pastore. Qué bueno tenerla con nosotros. Siamo molto Grazie. felici di tenerti qui con noi, Ale. Grazie, è un piacere anche per me. También tenemos al equipo de España aquí con nosotros, Qui con noi si trova anche l'equipe di Spagna. que de hecho acaba de salir, no sé qué pasó ahí, decir que se le cayó el internet. Ah, ya está nuevamente. Muy bien, ¿cuál es el motivo que nos ha unido esta tarde para ustedes y a esta hora en la mañana aquí en Venezuela? Qual è stato il motivo che ci ha uniti a quest'ora in Venezuela di mattina e qui la sera? Es que podamos definir con precisión cuál es el evangelio original de la Biblia. Y el motivo è per poter definire qual è il Vangelo preciso, originale della Bibbia. Es que hoy el mundo, cada organización, cada línea de pensamiento tiene su propia definición acerca de lo que es el evangelio. Oggi nel mondo ogni organizzazione hanno una definizione di che cosa è il Vangelo. Y todos hablan de que quieren cumplir la evangelización mundial. E tutti quanti parlano che vogliono compiere l'evangelizzazione mondiale. Pero Dios mismo estableció que para cumplir la evangelización mundial se tiene que testificar, anunciar y predicar absolutamente el evangelio original de la Biblia. Però Dio stesso ha annunciato che per poter fare la evangelizzazione mondiale bisogna testificare e annunciare precisamente il Vangelo originale della Bibbia. Si no es con el evangelio original de la Biblia, no se cumple la evangelización mundial en nuestros días. Se non è con il Vangelo originale della Bibbia, non si compie la evangelizzazione mondiale nei nostri giorni. Y en este punto, pastores, tenemos que ser bien exhaustivos, radicales y precisos. E in questo punto dobbiamo essere radicali e precisi. Porque si no es de la manera en como Dios mismo lo estableció, aunque aparentemente para el hombre parezca bien, no sirve. Perché se non è la maniera che Dio lo ha stabilito, apparentemente anche se secondo l'uomo va bene, non va bene. Y vamos a usar la escritura, vamos a usar la Biblia, por favor, ábrala o enciéndala, dependiendo sea su caso. E per questo andremo a leggere la Bibbia. Il pastore ci dice di aprire la sua Bibbia se ce l'ha fisica o accenderla nel caso che ce l'ha nel telefono. Muy bien. Génesis 1:27. E andiamo a leggere Genesi 1:27. Genesi capitolo 1, versetto 27. ¿Lee usted o leo yo, pastor? Usted, mi hermana, de una vez, sí, al italiano. Ok, Genesi 1, capitolo 27. Dio creò all'uomo alla sua immagine, lo creò a immagine di Dio, li creò maschio e femmina. El hombre fue creado a la imagen de Dios. L'uomo è stato creato alla immagine di Dio. La escritura nos está confirmando esto. E le scritture ci confermano questo. Pero, ¿qué significa que el hombre haya sido creado a la imagen de Dios? Ma cosa significa che l'uomo sia stato creato all'immagine di Dio? Juan 4:24. Giovanni 4, versetto 24. Giovanni capitolo 4, versetto 24. Vamos a usar Biblia hoy, hermanos. Dio è spirito e quelli che lo adorano bisogna che lo adorino in spirito e verità. Dios creó al hombre, lo hizo una figura de barro. Quando Dio ha creato l'uomo lo ha fatto dal lodo della terra. Pero este hombre cobró vida Ma questo uomo ha avuto la vita
cuando se cumple lo de Génesis 2:7. Y vamos a leerlo, por favor. Quando si è compiuto quello che c'è scritto, Genesi capitolo 2, versetto 7. Genesi capitolo 2, versetto 7. Dio il Signore formò l'uomo dalla polvere della terra, gli soffiò nelle sue narici un alito vitale e l'uomo divenne un'anima vivente. Esta figura que era de barro, sin vida, vino a ser un ser viviente por una razón. Questo uomo che era soltanto di polvere, senza vita, è passato a essere un'anima vivente soltanto per una ragione. La razón es que ahora el Espíritu mismo de Dios ahora viene a morar dentro de esta figura de barro. E la ragione è perché lo spirito stesso proprio di Dio è venuto a vivere dentro questo essere di polvere. Y Juan, segunda de Corintios 4:4. Andiamo a leggere seconda Corinzi capitolo 4, versetto 4. Seconda Corinzi capitolo 4, versetto 4. Per gli increduli ai quali il Dio di questo mondo ha ciecato le menti affinché non risplenda a loro la luce del Vangelo della gloria del Cristo, che è la immagine di Dio. Esta figura de barro que ahora contiene el Espíritu de Dios, y este Espíritu de Dios es la imagen de Dios misma, es decir, el Cristo de Dios. Questo essere di polvere che adesso mora dentro di sé la immagine di Dio, ha dentro di sé la immagine di Dio stesso che è Gesù il Cristo. Ahora, esta imagen, quien es el mismo Cristo, es el que morando dentro del hombre le viene a dar la vida al hombre. Quando la immagine del Cristo mora dentro dell'uomo, è questa immagine del Cristo che viene a darle la vita all'uomo. Y al hombre, para que entonces tuviese esta vida, conservara esta vida, se le dio una palabra. E perché per l'uomo poter avere questa vita eternamente, gli è stato dato una parola. Génesis 2, 16 y 17. E lo troviamo scritto nella Genesi capitolo 2. Genesi capitolo 2, versetto 16 e 17. Dio il Signore ordinò all'uomo: mangia pure da ogni albero del giardino, ma dell'albero della conoscenza del bene e del male non ne mangiare, perché nel giorno che tu ne mangerai, certamente morirai. El hombre, para conservar la vida, es decir, para conservar a Dios, tenía que atesorar, guardar, respetar esta palabra. L'uomo, per poter avere la vita, cioè per poter avere sempre Dio, doveva guardare, attesorare e obbedire questa parola. De otra manera, si no guardaba y atesoraba esta palabra, no iba a tener la vida. Se faceva in un'altra maniera e non guardava, attesorava, obbediva e teneva per sé strettamente questa parola, perdeva la vita. Y claro que yo hoy estoy dando solamente aspectos generales de lo que ocurrió. E certamente oggi soltanto stiamo vedendo aspetti generali di quello che è successo. Y en Génesis 3:1, E nella Genesi capitolo 3, versetto 1, dice de la siguiente manera. dice così: il serpente era più astuto di tutti gli animali dei campi che Dio il Signore aveva fatto. Esso disse alla donna: come? Dio vi ha detto di non mangiare nessun albero del giardino? Aquí vemos a Satanás que, siendo astuto, viene a robar, a quitar la palabra que Dios le había dado al hombre.
Qui vediamo a Satana con la sua audacia che è venuto a rubare, a togliere la parola che Dio aveva dato all'uomo. Con que Dios os ha dicho, no comáis de todo árbol del huerto. E lui domandò, come? Dio vi ha detto di non mangiare di ogni albero dell'orto? Bueno, entonces aquí Eva responde el versículo 2. Léelo, por favor. Hermana Kenia, lee 2, 3 E y vediamo 4. che la donna risponde nel Genesi capitolo 3 versetto 2. La donna rispose al serpente, del frutto degli alberi del giardino ne possiamo mangiare, ma del frutto dell'albero che è in mezzo al giardino, Dio ha detto, non ne mangiate e non lo toccate, altrimenti morirete. Lo engaña a tal punto que le dice que no moriréis. Mira esta palabra que Dios ya le había dado al hombre, ciertamente morirás. Satanás ahora viene a engañar a Eva. Satana ha ingannato grandemente all'uomo. Dio ha detto all'uomo certamente morirai. Satana ha ingannato all'uomo dicendogli no morirai. El versículo 5, ¿lo puedes leer, por favor? Sempre nel Genesi capitolo 3 versetto 5, Genesi capitolo 3 versetto 5, ma Dio sa che nel giorno che ne mangerete i vostri occhi si apriranno e sarete come Dio, avendo la conoscenza del bene e del male. Hermana, el 6. Anche il 6, anche il versetto 6. La donna osservò che l'albero era buono per nutrirsi, che era bello da vedere, che l'albero era desiderabile acquistare conoscenza. Prese del frutto, ne mangiò e ne diede anche a suo marito che era con lei ed egli ne mangiò. Aquí vemos que por la influencia de Satanás, la palabra que Dios le dio al hombre se perdió. Qui vediamo che per l'influenza di Satana, la parola che Dio aveva dato all'uomo si è persa. Es decir, el hombre no le importó esta palabra. Cioè vuol dire all'uomo non le è interessato questa parola. Violó esta palabra. E quindi ha violato questa parola. Violó este pacto. Ha violato questo patto. ¿Y por qué decimos que es un pacto? Esta palabra de Génesis 2, 16 y 17. E perché diciamo che quella parola nel Genesi che Dio ha dato all'uomo è un patto? Vamos a leer Oseas 6, 7, por favor. Andiamo a leggere in Osea, capitolo 6, versetto 7. Salvatore, se tu sei più veloce, magari la trovi, la puoi anche leggere, non c'è problema. Ah, ok. Ce l'hai? Leggi, leggi. No? Ok. Allora, Osea, capitolo 6. Comunque, Salvatore, se tu trovi la parola che lui dice, la capisci, puoi leggere. Qua siamo un corpo. Ok? Osea, capitolo 6, versetto 7. Ma essi, come Adamo, hanno trasgredito il patto. Si sono comportati perveramente verso di me. Esta palabra que sale de la boca de Dios, que es Génesis 2, 16 y 17, es un pacto que Dios dio al hombre. Questa parola che è uscito dalla bocca di Dio, che è quello che abbiamo letto prima nel Genesi 2 dal 16 al 17, questo è il patto che è uscito dalla bocca di Dio e che Dio ha dato all'uomo. Pero fue el pacto que el hombre violó. Ed è stato proprio questo il patto che l'uomo ha violato. Y al violar este pacto es el pecado de Adán y Eva. E violare questo patto è stato il peccato di Adamo ed Eva. Y en Génesis 3:6 lo evidencia. ¿Lo puedes leer? E nella Genesi capitolo 3 versetto 6
Genesi capitolo 3, versetto 6. La donna osò che l'albero era buono per nutrirsi, che era bello da vedere, che era albero desiderabile per acquistare conoscenza. Prese del frutto, ne mangiò e diede anche a suo marito che era con lei ed egli ne mangiò. En Génesis 3, 23 y 24, por favor, de una vez, mi hermano. E andiamo a leggere anche Genesi capitolo 3, versetto 23 e 24. Perciò Dio, il Signore, mandò via l'uomo dal giardino dell'Eden perché lavorasse la terra a cui era stato tratto. Così egli cacciò all'uomo e pose a oriente del giardino dell'Eden i cherubini che vibravano da ogni parte con spade fiammeggianti per custodire la via dell'arco della vita. Por la influencia de Satanás, el hombre viola esta palabra, es decir, este es el pecado único del hombre, violar esta palabra que sale de la boca de Dios. Per la influenza di Satana l'uomo ha violato questa parola e questo è il vero peccato dell'uomo, violare la parola che uscì dalla bocca di Dio. Y este pecado es tan grave que en Génesis 3 y 24 se observa lo que ocurre. El hombre queda separado de Dios. E per causa di questo peccato di aver violato il patto, abbiamo visto nel Genesi 3:24 che questa è la causa per la quale l'uomo rimane separato da Dio. Y lo confirmamos con Isaías 59:2. E lo possiamo confermare nel libro di Isaia, capitolo 59, versetto 2. Isaia, capitolo 59, versetto 2. Ma le vostre iniquità vi hanno separato dal vostro Dio. I vostri peccati li hanno fatto nascondere la faccia da voi per non darvi più ascolto. Hermana Kenia, por favor, explícale a los hermanos de manera rapidito. No sirvió el enlace que se creó ahorita y vamos a tener que estar entrando porque acaba de anunciar que quedan solo 10 minutos. Entonces, Pero pastor, ahora me dice que la reunión no se termina. A mí me llegó un mensaje que dice que esta reunión no se termina. ¿te llegó un mensaje ahorita? Comunque, fratelli, nel caso che cada la connessione, per favore possiamo entrare un'altra volta. Il pastore ha creato un link a pagamento che non finisce più, però dice che a lui le è arrivato un messaggio che forse finisce. Comunque Entonces, siete informati, nel caso cada entriamo per lo stesso link. no, les avisaríamos rápido si no se puede por el mismo link, inmediatamente le mandaríamos otro. Que nos disculpen, pero que es que hubo, que explícales que se había ya programado una reunión Il que pastore chiede scusa perché ieri è stato fino a tardi a creare questo link per questa riunione. Oggi hanno avuto problemi per entrare, però abbiamo risolto in questa maniera. Nel caso che cade lo dice prima, così potete entrare per un altro link. Gracias, gracias. Ok, pastor. Ya leyendo Isaías Gracias. 59:2 nos damos cuenta que el hombre entonces quedó separado de Dios por la influencia de Satanás, violar este pacto que es el pecado. De esta manera el hombre queda separado de Dios. E abbiamo visto chiaramente qui in Isaia 59, capitolo, versetto 2, che per la influenza di Satana l'uomo è rimasto separato da Dio per aver messo il peccato di aver violato il patto. Y este es el único pecado que hasta el día de hoy tiene el hombre. E questo è l'unico peccato che fino al giorno di oggi ha l'uomo. Por eso leíamos en Oseas 6:7 que cual ellos prevaricaron el pacto, cual Adán. E abbiamo letto prima, Osea capitolo 6, versetto 7, che loro hanno prevaricato il patto come Adamo. Ellos estaba haciendo referencia o hace referencia aquí en la escritura al pueblo judío. Quando parla di loro, chi stava facendo riferenza? Al pueblo judío. Stava facendo riferenza al popolo giudeo. Porque como Adán, ellos también perdieron el pacto, violaron el pacto. Perché così come Adamo, anche loro hanno violato il patto. Pero no solamente le ocurrió a Adán,
al pueblo judío, sino a la iglesia primitiva, lo mismo. Ma questo soltanto non è successo amo al popolo giudeo, se no anche alla Chiesa primitiva, anche loro hanno fatto lo stesso. Gálatas capítulo 1, versículos 6 al 9. Por favor, hermana Kenia, para leerlo. E andiamo a leggere Galati, il libro di Galati, capitolo 1, dal versetto 6 al 9. Galati, capitolo 1, dal versetto 6 al 9. Dice così: mi meraviglio che così presto voi passiate da colui che vi ha chiamati mediante la grazia del Cristo a un altro Vangelo, che poi non c'è un altro Vangelo, però ci sono alcuni che vi turbano e vogliono sovvertire il Vangelo del Cristo. Ma anche se noi, un angelo dal cielo, vi annunciasse un Vangelo diverso da quello che vi abbiamo annunciato, sia anatema. Come abbiamo già detto, lo ripeto di nuovo, anche adesso, se qualcuno vi annuncia un Vangelo diverso da quello che avete ricevuto, sia anatema. Pablo está confirmando que a la recién levantada de iglesia le ocurre lo mismo que a Adán y lo que a todo el pueblo judío. Habían perdido el pacto, habían perdido el evangelio original de la Biblia, la palabra que salió de la boca de Dios. Paolo stava confermando che così come Adamo e il popolo giudeo, anche la Chiesa primitiva aveva perso il patto, avevano perso la parola di Dio. Por eso leemos tan pronto, que tan pronto os hayáis alejado. Perciò leggiamo come lui dice: mi meraviglio che così presto abbiate passato a un altro Vangelo. Pero ¿qué era lo que ellos habían dejado tan pronto? El evangelio que les había predicado Pablo. Però che cosa era quello che avevano perso così presto? Era il Vangelo che le aveva annunciato Paolo. Y este evangelio que Pablo le había predicado es el evangelio que Dios le entregó al hombre en el Edén. E questo Vangelo che Paolo aveva annunciato era il Vangelo che Dio aveva dato all'uomo nell'Eden. Esa fue la palabra que salió de la boca misma de Dios en el Edén. Questa è stata la parola che è uscita dalla bocca di Dio in Eden. Y Juan capítulo 1, versículo 14 nos enseña que esta palabra se hizo carne, es decir, se hizo visible ante los ojos del hombre. E Giovanni capitolo 1 versetto 14 ci dice che questa parola si è fatta carne, è fatta visibile agli occhi dell'uomo. Y la iglesia de Gálatas tan pronto había perdido este mensaje que era que Jesús era el Cristo. E la Chiesa dei Galati aveva perso così presto questo messaggio che Gesù è il Cristo. Porque el que se hizo visible fue Jesús para demostrar que Él era el Cristo. Perché colui che si è fatto visibile è stato Gesù per dimostrare che Lui è il Cristo. Y este mensaje es el que también la iglesia de Corintios pierde. E questo è stato lo stesso messaggio che anche la Chiesa dei Corinzi ha perso. Segunda de Corintios 11:4. Andiamo a leggere seconda Corinzi capitolo 11 versetto 4. Infatti, se uno viene a predicarvi un altro Gesù, diverso da quello che abbiamo predicato noi, o se tratta di ricevere uno spirito diverso da quello che avete ricevuto, o un Vangelo diverso da quello che avete stato, voi lo sopportate volentieri. El mensaje que se le entregó a Adán, el mensaje que se le entregó al pueblo judío, el mensaje que se le entregó a la iglesia de Gálatas y Corintios era el mismo, que Jesús era el Cristo. Il messaggio che Dio ha dato a Adamo, al popolo giudeo, alla Chiesa dei Galati e alla Chiesa di Corinzi era lo stesso messaggio, che Gesù è il Cristo. ¿Y por qué este mensaje es el único mensaje de toda la Escritura?
E perché questo è l'unico messaggio di tutta la scrittura. Porque es el único que cumpliendo el oficio del Cristo, es decir, Jesús resuelve el problema del hombre. Perché soltanto Gesù, quando ha compiuto l'opera del Cristo, ha risolto il problema dell'uomo. Y es que por la influencia de Satanás, el hombre viola el pacto, este es el pecado, entonces el hombre queda separado de Dios. El problema único del hombre es que está separado de Dios. Ed è che perché per la influenza Satana l'uomo viola il patto e rimane separato da Dio. E questo è il vero problema dell'uomo, che è separato da Dio. Y esta palabra que resuelve el único problema del hombre es correctamente creer que Jesús es el Cristo. E questa parola che risolve l'unico vero problema dell'uomo è esattamente credere che Gesù è il Cristo. ¿Y por qué esta es la única palabra, el único mensaje que desde Génesis hasta Apocalipsis aparece? Porque Juan 20:31 enseña que este es el único propósito de toda la escritura. E perché questo è l'unico messaggio? Perché Giovanni 20:31 ci insegna chiaramente che questo è il messaggio di tutta la scrittura. Lea Juan 20:31, por favor. Giovanni capitolo 20, versetto 31. Giovanni capitolo 20, versetto 31. Ma questi sono stati scritti affinché crediate che Gesù è il Cristo, il Figlio di Dio, e affinché credendo abbiate vita nel suo nome. Este es el propósito de toda la escritura, pastores. Questo è il proposito di tutta la scrittura, pastori. Usando la escritura para hablar de otro tema, vamos a quedar en la condición de que Pablo le dijo a los Gálatas, de anatemas, de malditos. Usando le scritture per annunciare un altro tema, staremo nella stessa condizione che stavano i Galati e i Corinzi, come Paolo ha detto a loro, condizione di maledetti. ¿Por qué? Porque la definición del evangelio que Dios da es que Jesús es el Cristo. E questo perché? Perché la definizione che il Vangelo Dio ha dato è che Gesù è il Cristo. Porque esta es la respuesta de Dios mismo para solucionar el problema de Satanás, el pecado y la separación de Dios. Perché questa è la risposta del proprio Dio per risolvere il problema di Satana, il peccato e la separazione da Dio. Otra cosa diferente a esta es religión. Un'altra cosa diversa di questo è religione. Pero es lo que hoy el mundo tiene, es de lo que hoy todos los países están llenos. Venezuela, Italia, Colombia, en fin, el mundo entero. Però è questo proprio la religione, quello che pieno tutto il mondo, Italia, Venezuela, tutto il mondo è pieno di religione. El problema es que están separados de Dios, pero van a la iglesia, pero tienen la Biblia, la leen, pero no tienen la fe precisa que Jesús es el Cristo. Il problema è che tutti sono separati da Dio, ma vanno in chiesa, ma leggono la Bibbia, però non hanno la fede di credere che Gesù è il Cristo. Y esto solo es revelado del Padre por medio de su Espíritu Santo. E questo soltanto è rivelato da parte del Padre per mezzo del suo Spirito Santo. Y fue la revelación que toda la iglesia primitiva recibió. E questa è stata la rivelazione che tutta la Chiesa del primo secolo ha ricevuto. Hechos 5:42. Si quieres, hermana Kenia, puedes decirle al hermano que también lea. Andiamo a leggere in Atti capitolo 5 versetto 42. Atti capitolo 5 versetto 42. E ogni giorno nel tempio e nelle case non cessavano di insegnare, di portare il lieto messaggio che Gesù è il Cristo. Este es el mensaje que todos los días por el templo y por las casas no cesaba de hablar la iglesia primitiva. Questo era il messaggio che ogni giorno nel tempio e per le case non cessavano di annunciare la Chiesa del primo secolo. ¿Y por qué? ¿Acaso no tenían otro mensaje que predicar?
E perché facevano questo? Per caso non avevano un altro messaggio da annunciare? No era por esa razón. Non era per questa ragione che soltanto annunciavano questo. Fue que ellos recibieron a Jesús como el Cristo, como la única respuesta de Dios para solucionar el problema de separación del hombre. È stato perché loro hanno ricevuto la risposta da parte da Dio che Gesù, che è il Cristo, è l'unico che può risolvere il problema di separazione da Dio, che è l'uomo. Es que cuando recibimos esta respuesta, Pastor Lodi, hermano Lodi, cuando recibimos esta respuesta, entonces verdaderamente el problema del hombre es resuelto. È che quando riceviamo questa risposta, Pastore Lodi, veramente il problema nella vita dell'uomo è risolto. Y si el problema del hombre es resuelto, entonces ya el hombre, considerando en la fe precisa de que Jesús es el Cristo, ya nada es problema. E quindi se il problema dell'uomo è già risolto, quando abbiamo fede di credere che Gesù è il Cristo, nulla è più un problema. Y ahora por eso todos los días, en el trabajo o en la casa o en la iglesia o en la calle o en la parada, donde esté, solo testifica de la respuesta para solucionar ese problema. Ed ecco che adesso ogni giorno, nel lavoro, nella casa, nella famiglia, nella fatta del pullman, soltanto testifica che questa è la risposta di Dio per risolvere questo vero problema. Esto fue lo que demostró la iglesia primitiva. ¿Sería que la iglesia primitiva no tenía más conocimiento para poder hablar de la Biblia como hoy la iglesia hace con la Biblia en la mano, que predica de todo menos que Jesús es el Cristo? E questo lo ha comprovato la Chiesa del primo secolo. Sarebbe che la Chiesa del primo secolo non aveva un'altra cosa da parlare con la Bibbia in mano come fanno oggi le chiese di tutto il mondo? Es que solamente un discípulo, una persona que recibe la revelación de la respuesta única al problema que tiene, que es de separación de Dios, es la persona que nunca cerrará o callará su boca para testificarlo. Ed è che perché quando c'è una persona che riceve quella risposta da parte di Dio per risolvere il problema dell'uomo di essere separato da Dio, riceve questa rivelazione, mai più chiude la sua bocca, quindi continuamente sta a testificarlo. Yo podría hablar ahorita de cómo está la situación en mi país, pero eso no es el problema. Io potrei cominciare a parlare di come è la situazione qui in Venezuela, questo non è il problema. Pero el problema de Venezuela es el mismo problema de todos los que no creen que Jesús es el Cristo. Perché il problema di Venezuela è lo stesso problema di tutti coloro che non credono che Gesù è Cristo. Por eso ahora para mí ya esto no es un problema. Es que el evangelio original de la Biblia, creer que Jesús es el Cristo, me solucionó mi problema. Quindi questo per me non è più un problema, perché il Vangelo originale della Bibbia, credere che Gesù Cristo ha risolto il vero problema. ¿Y será que no hay situaciones de índole monetario, económico, social o político y aún de alimento aquí en mi país? E sarà che non ci sono problemi economici, sociali, politici, di alimentazione qui nel mio paese? Pero ese no es el verdadero problema. El verdadero problema es que estaba separado de Dios. Ma questo non era il mio vero problema. Il mio vero problema era che stavo separato da Dio. Pero ahora, en Jesús, quien es el Cristo, la fe precisa como respuesta de Dios, ya nada es problema. Però adesso in Gesù, che è il Cristo, avendo la fe precisa come risposta di Dio, nulla è un problema. Orábamos que ustedes puedan aferrarse a esa fe. Preghiamo a Dio che voi possiate afferrarvi a questa fede. Para que Italia y toda Europa pueda ser salva por ustedes que tienen esta fe. E così tutta l'Italia e voi e tutta la vostra famiglia possano essere salvi per voi che avete questa fede. Para que se salve Italia y todo el mundo, no es con cualquier fe. Tiene que ser la fe precisa de la respuesta de Dios para solucionar el problema del hombre.
Però per salvare l'Italia e tutto il mondo non si può fare con qualsiasi fede, ma con fede precisa, Vangelo originale della Bibbia che risolve il problema spirituale dell'uomo. ¿Y por qué la fe tiene que ser precisa que Jesús es el Cristo? Porque Jesús es la persona que ejecuta el oficio del Cristo. E perché la fede deve essere precisa che Gesù è il Cristo, perché solo Gesù ha compiuto con l'opera del Cristo. ¿Podemos leer primera de Juan capítulo 3, versículo 8, por favor? Andiamo a leggere 1 Giovanni capitolo 3, versetto 8. Prima Giovanni capitolo 3, versetto 8. Colui che persiste nel commettere il peccato proviene dal diavolo, perché il diavolo pecca fin dal principio. Per questo è stato manifestato il Figlio di Dio, per distruggere le opere del diavolo. Aquí está, ¿quién es el que destruyó verdaderamente el poder de Satanás? E qui vediamo chi è stato colui distrutto veramente il potere di Satana. Pero esto es para el que crea, no para el que lo sepa. Verdaderamente Jesús, cumpliendo el oficio del Cristo, destruye la obra de Satanás, pero en el que lo crea. Ma questo è soltanto per coloro che credano questo, non che sappiano. Coloro che credono che Gesù ha compiuto l'opera del Cristo e così ha distrutto Satana. Quindi questo vale per coloro che credono. Leíamos Juan 20:31, pero estas se han escrito para que creáis que Jesús es el Cristo. Primera de Juan capítulo 3, versículo 8. Para esto apareció el Hijo del Hombre, para deshacer las obras de Satanás. Abbiamo letto in Giovanni 21, ma questi sono stati scritti affinché crediate che Gesù è il Cristo, il Figlio di Dio. E adesso quando leggiamo prima Giovanni 3,8 dice per questo è venuto il Figlio di Dio, per distruggere l'opera di Satana. Y aquí está resuelto el problema de Satanás por Jesús cumpliendo el oficio del Cristo. E qui vediamo chiaramente risolto il problema di Satana solo attraverso di Gesù che ha compiuto l'opera del Cristo. Por favor, vamos al libro de Hebreos. Per favore andiamo a leggere nel libro di Ebrei. Vamos al capítulo 2. Ebrei capitolo 2, versetto 14 y 15. Libro di Ebrei, capitolo 2, versetto 14 e 15. Poiché dunque i figli hanno in comune sangue e carne, egli pure vi ha similmente partecipato per distruggere con la sua morte colui che aveva il potere sulla morte, cioè il diavolo, e liberare tutti quelli che dal timore della morte erano tutti schiavi per tutta la loro vita. Pastor Lodi y hermana Jumislady, por eso iniciando decía que la evangelización mundial no se cumple si no es con el evangelio original de la Biblia. Perciò vi dicevo prima, amati pastori, che la evangelizzazione mondiale non si può compiere se non è con il Vangelo originale della Bibbia. Porque es la respuesta de Dios para la humanidad. Perché questa è la risposta di Dio per l'umanità. ¿Saben qué es salvación? Sapete che cosa significa salvezza? Ser libre de Satanás, lo acabamos de leer en el versículo 15. Salvezza significa essere liberi di Satana, è quello che abbiamo appena letto in Ebrei capitolo 2, versetto 15. Pero la gente, la iglesia anda es reprendiendo y haciendo cualquier cantidad de cosas creyendo que así va a ser libre de Satanás. Ma purtroppo la Chiesa sta riprendendo e facendo tante altre cose, credendo che in questa maniera possono essere liberi di Satana. Pero para verdaderamente ser libre de Satanás se tiene que creer como dice la Escritura, y es creer que Jesús es el Cristo.
Ma per poter essere veramente liberi da Satana, dobbiamo credere, come dice la scrittura, dobbiamo credere che Gesù è il Cristo. Y de esta manera se está solucionando lo que en Génesis 3:1 leímos. Por la influencia de Satanás se violó el pacto. E in questa maniera si sta soluzionando quello che abbiamo letto nel Genesi 3:1, che per l'influenza di Satana l'uomo ha dato il patto, quindi si risolve il problema di Satana. Ahora, resuelto el problema de Satanás de la vida de una persona, Quindi risolto il problema di Satana nella vita di una persona, ahora sí se puede resolver el problema del pecado de esa persona que cree. adesso si può risolvere il problema del peccato di questa persona che crede. Hebreos capítulo 10. E andiamo a leggere in Ebrei capitolo 10, Versículo 11 y 12, hermana Kenia, por favor. capitolo 10, versetto 11 e 12. Mentre ogni sacerdote sta in piedi ogni giorno a svolgere il suo servizio e a offrire ripetutamente gli stessi sacrifici che non possono mai togliere i peccati, egli, dopo aver offerto un unico sacrificio ai peccati e per sempre, si è seduto alla destra di Dio. El hombre hoy en día está realizando de continuo los mismos sacrificios que no le perdonan el pecado. E l'uomo ogni giorno continua a fare gli stessi sacrifici che non risolvono il problema del peccato. Porque no han creído que Jesús es el Cristo. Ed è perché non hanno creduto che Gesù è il Cristo. Porque Jesús, quien es el Cristo, ahora como verdadero sacerdote, ahora Él siendo la ofrenda y siendo aquel quien realiza el ritual, ahora perdona el pecado de aquel que lo crea. Perché Gesù, che è il Cristo, essendo il vero sacerdote, essendo la vera ofrenda, ha fatto quel rituale una volta e per sé, per tutti coloro che credono che Gesù è il Cristo. Y aquí está el segundo problema que el hombre tiene, que es el pecado por la influencia que tuvo de Satanás. E qui vediamo il secondo problema che ha l'uomo, che è il peccato per la influenza di Satana. Aquí lo vemos resuelto de una vez y para siempre, no momentáneamente. E qui lo vediamo risolto una volta e per sempre, non momentaneamente, ma per sempre. Pero solo los que crean que está resuelto eternamente y para siempre son los que creen, a los que se les ha revelado que Jesús es el Cristo. Però soltanto quelli che credono che questo problema è stato risolto una volta e per sempre sono loro che hanno creduto precisamente che Gesù è il Cristo. Si el problema de Satanás fue resuelto, ahora el problema del pecado es resuelto, ahora entonces el problema de separación también puede ser resuelto. Se il problema di Satana è risolto, il problema del peccato è risolto, anche il problema dell'astrazione da Dio può essere risolto. Juan 14:6. E andiamo a leggere Giovanni capitolo 14 versetto 6. Giovanni capitolo 14 versetto 6. Gesù gli disse: io sono la via, la verità e la vita. Nessuno viene al Padre se no per mezzo di me. Pastor, ¿no se escucha? Si el hombre ahora se le resuelve el problema de Satanás, el pecado, y ahora entonces sí se puede encontrar con Dios. Se all'uomo per credere che Gesù è il Cristo si è risolto il problema di Satana, il problema del peccato, adesso veramente si può incontrare con Dio. De otra manera no podrá. In un'altra maniera non può incontrarsi con Dio. Y Juan 14:6 enseña que la única manera es el camino, y el camino es una persona. Esa persona es Jesús, el que ejecuta el oficio del Cristo. E Giovanni 14,6 ci insegna che la unica maniera è verso la via, e la via è una persona, è Gesù che ha compiuto l'opera di Cristo. En el Antiguo Testamento se unían solo 3 tipos de personas.
Nell'Antico Testamento ci faceva la unzione soltanto a 3 tipi di persone. Reyes, sacerdotes y profetas. Queste persone erano il re, i sacerdoti e i profeti. Cada uno con una función diferente. Los reyes, defender a su pueblo para que ningún otro gobierno viniera a someterlo. Los sacerdotes, de realizar todo para perdonar el pecado. Y de los profetas, al recibir la palabra, se la entregaban al pueblo para que se volviera a Dios. Queste 3 persone avevano una funzione uno. Il re doveva difendere il popolo del suo nemico terrenale. I sacerdoti dovevano fare tutti i rituali per perdonare il peccato del popolo e i profeti dovevano ricevere la parola di Dio per darla al popolo. Pero todo esto se cumple en Jesús cuando ejecutó el oficio del Cristo. Ma tutte queste cose sono state compiute in Gesù quando ha compiuto l'era del Cristo. El que destronó al verdadero enemigo que no veíamos, que es Satanás, al que perdonó el pecado que nunca ninguno de los sacerdotes pudo, y de una vez y para siempre, y al que como verdadero profeta junta al pueblo de una vez y para siempre, pero esto para el que cree que Jesús es el Cristo. Colui è stato quello che veramente ha distrutto il nostro vero nemico, non vedevamo che era Satana. Colui che ha risolto il problema del peccato una volta e sempre e colui che ci ha messo di riunirci con Dio è stato Gesù attraverso l'opera del Cristo. Ma questo è soltanto per coloro che credono che Gesù è Cristo. Y aquí está la respuesta al único problema que tiene el hombre, que es estar separado de Dios. E questa è la risposta per l'unico problema che ha l'uomo, che è stare separato da Dio. Y si el hombre cree que Jesús es el Cristo, vuelve al estado original. Quindi quando l'uomo crede che Gesù è il Cristo, ritorna allo stato originale. Ahora viene la revelación de la fe, que ya nada es problema, que Jesús es el Cristo. E allora viene la rivelazione della fede che nulla è più un problema, che Gesù è il Cristo. Ahora puede correr como la iglesia primitiva a testificar de la única respuesta para solucionar el problema del hombre, que es Jesús el Cristo. Adesso può correre, come faceva la Chiesa del primo secolo, a testificare la unica risposta che risolve il vero problema dell'uomo, che è credere che Gesù è Cristo. Lo hizo la iglesia primitiva y también lo hizo el apóstol Pablo. Lo ha fatto la Chiesa del primo secolo e lo ha fatto anche l'Apostolo Paolo. Hermana Kenia, vamos a leer Hechos 9:22. Andiamo a leggere Atti capitolo 9, versetto 22. Atti capitolo 9, versetto 22. Che c'è da contestare? No, questo è Romano. Un momento. Atti capitolo 9. Es que ya yo estoy que veo. Vamos a leer Hechos. Atti capitolo 9, versetto 22. Ma Saulo si fortificava sempre di più e confondeva i dei residenti a Damasco, dimostrando che Gesù è il Cristo. Esta era la fe precisa del apóstol Pablo. Questa era la fede precisa dell'Apostolo Paolo. Pero después de que recibe la revelación de quién era Jesús, que Jesús era el Cristo. Ma questa era la fede precisa di Paolo dopo che ha ricevuto la rivelazione di chi era Gesù e di che Gesù è il Cristo. Es que esta fe no era la que Pablo tenía antes, aunque creía en el Mesías. Ma questa non era la fede che Paolo aveva prima, anche se lui credeva nel Messia. Pero ¿qué era lo que él no creía? Que ese Jesús era este Mesías, que ese Jesús era el Cristo. Però che cosa era quello che lui credeva? Che questo Messia era Gesù, che questo Gesù era Cristo. Y la iglesia de hoy cree en el Cristo, cree en el Mesías, cree en Jesús, pero no saben que Jesús es el Cristo, por eso no lo pueden creer. E oggi la Chiesa crede nel Messia, crede nel Cristo, crede in Gesù, ma non crede precisamente che Gesù è il Cristo. Ecco perché non lo può credere. Este es el evangelio original de la Biblia, hermano Lodi y hermana Jumis Lady.
Questo è il Vangelo originale della Bibbia, fratello Lodi e fratello sorella Jumis Lady. Y ahí mismo en Hecho vamos al versículo, perdón, al capítulo 17. E andiamo a leggere Atti capitolo 17. 2 y 3. Atti capitolo 17. Léelos desde el capítulo, desde el Verso, pastor. 1. Hermana, léelos desde el versículo 1 hasta el versículo 4, por favor. Atti capitolo 17, cominciando dal versetto 1. Dopo essere passati per Amipoli e per Apollonia, giunse a Tessalonica, dove c'era una sinagoga dei Giudei, e Paolo, come sua consuetudine, entrò da loro e per 3 sabati tenne loro ragionamenti estratti dalle scritture, e spiegando e dimostrando che il Cristo doveva soffrire e risuscitare i morti. E il Cristo, egli diceva, è quel Gesù che io vi annuncio. Leíste hasta el versículo 4. Versetto 4. Alcuni di loro furono convinti e si unirono a Paolo e Sila, e così una gran folla di greci e non poche donne delle famiglie più importanti. Pablo viene de Damasco y ahora está en 4. Sí, versículo 4. Ok, ajá, sí, es ahí. Pablo viene de Damasco y ahora está en 3 ciudades, Anfípolis, Apolonia y Tesalónica, con el mismo mensaje. Paolo veniva da Damasco, stava in città Anfípoli, Apolonia e Tessalonica con lo stesso messaggio. 4 ciudades, un solo mensaje. Pero ¿esto por qué ocurre? Porque fue revelado por el Espíritu Santo. È stato su 4 città con lo stesso messaggio, un unico messaggio, ma questo perché gli è stato rivelato dal Spirito Santo. Y cuando llega aquí a Tesalónica, entra a una iglesia de los judíos y por 3 días de reposos, por 3 sábados, es decir, 21 días, le testificó única y exclusivamente que Jesús era el Cristo. E quando è giunto a Tessalonica, entra a una sinagoga dei Giudei e per 3 sabati, che vuol dire 21 giorni, ha testificato per mezzo delle scritture che Gesù è il Cristo. Y claro, ¿sería que Pablo no tenía otra cosa que hablar? Ma Paolo non aveva nessun'altra cosa da parlare? No, no es eso. Solo que cuando un discípulo de Jesús el Cristo recibe la revelación de quién es Jesús, no tiene otro mensaje que demostrar con la escritura. Non è questo, se no che quando un vero discepolo di Gesù, che è il Cristo, riceve la rivelazione che Gesù è il Cristo, non ha altro messaggio da parlare attraverso le scritture. Porque nada de ningún otro mensaje puede llenar el vacío que el hombre tiene. Perché nessun altro messaggio può riempire il vuoto che sente l'uomo. Porque este vacío es que está sin Dios porque estaba separado, pero creyendo correctamente que Jesús es el Cristo, ahora solamente testifica de lo único que pudo resolver su problema. Perché questo vuoto che sente l'uomo è perché è separato da Dio, perché ha perso Dio. Ma quando crede che Gesù è il Cristo, questa è l'unica cosa che annuncia, questa è l'unica cosa che ha veramente risolto il suo problema. Capítulo 18 de Hechos, por favor. Atti capitolo 18. Hermana, vamos a leerlo desde el versículo 1 hasta el versículo 8. Atti capitolo 18 dal versetto 1 al versetto 8. Dopo questi fatti, egli lasciò Atene e si recò a Corinto. Qui trovò un giudeo di nome Aquila, oriundo del Ponto, giunto di recente dall'Italia, insieme con sua moglie Priscilla, perché Claudio aveva ordinato a tutti i giudei di lasciare Roma. Egli si unì a loro, esto nel medesimo mestiere, andò ad abitare e a lavorare con loro. Infatti di mestieri erano fabbricanti di tende, ma ogni sabato insegnava nella sinagoga e persuadeva i giudei e i greci. Quando poi Sila e Timoteo giunsero dalla Macedonia, Paolo si dedicò completamente alla parola,
testimoniando ai giudei che Gesù era il Cristo. Ma poiché essi facevano opposizione e lo insultavano, egli scose le sue vesti e disse loro: il vostro sangue ricada sul vostro capo. Io ne sono netto, da ora in poi andrò dai pagani. E uscito là, entrò in casa di un tale chiamato Tizio Giusto, che temeva Dio e aveva casa attigua alla sinagoga. Ma Crispo, capo della sinagoga, credente nel Signore insieme a tutta la sua famiglia, molti corinzi udendo credevano e venivano battezzati. Ahora Pablo está en una quinta ciudad que es Corintio. Adesso vediamo a Paolo in una quinta città che è chiamata Corinto. Y se consigue con unas personas que al testificarle que Jesús es el Cristo lo creen, Priscila y Aquila, una pareja. E si incontra con due persone che quando lui ha testimoniato a loro che Gesù è il Cristo, queste persone credono e sono Priscilla e Aquila. Y esto era lo que él de constante estaba en las sinagogas dedicado a compartir. E questo era quello che lui faceva costantemente nelle sinagoghe, annunciando che Gesù è il Cristo. Y cuando le escuchaban los judíos, querían apedrearle, matarle. E quando i giudei lo ascoltavano, volevano ucciderlo. Querían matarle. Volevano ucciderlo. ¿Por qué razón? Porque solo testificaba que ese Jesús era el Cristo. E perché volevano ucciderlo? Perché soltanto annunciava e testificava che questo Gesù era il Cristo. Pero saliendo de esa sinagoga donde lo querían matar por testificar que Jesús es el Cristo, ma uscendo da queste sinagoghe dove lo volevano uccidere per testificare che Gesù era il Cristo, se fue a la casa que estaba al lado de la sinagoga. se ne è andato alla casa che stava a fianco alla sinagoga. ¿Y qué ocurrió ahí? Escuchen esto. Ahí estaba uno llamado Justo. E che è successo lì? Dice che lì c'era un tizio chiamato Giusto. Y aquí entonces se consiguen con un pastor de una de las sinagogas, se consiguen con el principal de una de las sinagogas de los judíos, Crispo. E in questa casa lui conosce a un principale della sinagoga dei giudei chiamato Crispo. Aquí está un pastor que no creía que Jesús es el Cristo, como está ocurriendo hoy en día, pero son pastores de iglesias. Qui vediamo a un pastore che non credeva che Gesù è il Cristo, come sta succedendo oggi nel mondo. Sono pastori delle chiese, ma non credono che Gesù è il Cristo. Y cuando Crispo creyó que era el principal de las sinagogas, por favor, puede leerlo, dice, y muchos de los corintios oyeron y creían. Cuando uno en un país cree, entonces ese va a testificar que Jesús es el Cristo. E soltanto quando Crispo ha creduto che Gesù è il Cristo, altri hanno creduto perché lui ha testificato che Gesù è il Cristo. Dice che molti corinzi udendo credevano e venivano battezzati. Quindi quando una persona crede che Gesù è il Cristo, questo andrà a testificare che Gesù è il Cristo agli altri. Tenemos unos en Italia, tenemos otros en España que están aquí presentes en la sala. Abbiamo in questa sala persone presenti in Spagna, presenti in Italia. Pero hay mucha gente en este continente europeo y necesitamos encontrar a aquellos que ya están preparados para escuchar que Jesús es el Cristo y como Pablo correrán a testificar de esta única respuesta de Dios. Ma ci sono molte persone in questo continente europeo e così come Paolo, così come la Chiesa primitiva, si alzeranno quelli che andranno a testificare loro questa risposta da Dio. Y ocurrirá lo que Priscila y Aquila hacen con uno llamado Apolo. Y vamos a 18 de Hechos, 24 al 28. Por favor. E succederà precisamente quello che è successo con Apollo, quello che hanno fatto Priscilla e Aquila con questo Apollo. E andiamo a leggere, repita, pastor. El capítulo 18 del versículo 24 al 28. E andiamo a leggere Atti capitolo 18 dal versetto 24 al 28.
Ora, un giudeo di nome Apollo, oriundo di Alessandria, uomo eloquente, versato nelle scritture, arrivò a Efeso. Egli era stato istruito nella via del Signore ed essendo fervente di spirito, annunciava e insegnava accuratamente le cose relative a Gesù, benché avesse conoscenza soltanto del battesimo di Giovanni. Egli cominciò pure a parlare con franchezza nella sinagoga, ma Priscilla e Aquila, dopo averlo udito, lo presero con loro e gli esposero con più esattezza la via di Dio. Poi, siccome voleva andare in Acacia, i fratelli lo incoraggiarono e scrissero ai discepoli di accoglierlo. Giunto là, egli fu di grande aiuto e quelli che avevano creduto mediante la grazia di Dio, perché con gran vigore confutava pubblicamente i giudei, dimostrando con le scritture che Gesù è il Cristo. Pablo le predicó a Priscila y Aquila, una pareja, y esta pareja creyó que Jesús era el Cristo. Ahora vemos que esta pareja está salvando a uno de los grandes teólogos de la época. Paolo ha annunciato il Vangelo della Bibbia a una coppia, Priscilla e Aquila. Loro hanno creduto che Gesù è il Cristo. E ora vediamo questa coppia che sta aiutando a un grande teologo di quei tempi a credere precisamente in Gesù come il Cristo. Esto es lo que ocurre cuando un discípulo encuentra respuesta a su único problema, que era que estaba separado de Dios. E questo è quello che succede quando un discepolo incontra che questa è la risposta al suo unico problema di essere separato da Dio. Solo Jesús, quien es el Cristo, siendo la única respuesta que este discípulo recibe, es la única respuesta que habla, no más. Solo un discepolo che crede che Gesù è il Cristo e riceve questa risposta da parte di Dio, questa è l'unica cosa che annuncia, non altro. Y también Pedro testificó de este mismo mensaje, Hechos 2:36. Vediamo anche Pietro che ha testificato questo stesso messaggio e lo troviamo in Atti capitolo 2 versetto 36. Sappia dunque con certezza tutta la casa di Israele che Dio ha costituito Signore e il Cristo, questo Gesù che voi avete crocifisso. Los está llamando asesinos porque habían matado a Jesús, quien era el Cristo, quien es el Cristo. Pietro sta chiamando assassini a tutti coloro che avevano ammazzato a Gesù, chi è il Cristo. Con razón, Pablo, cuando leíamos a los de Gálatas capítulo 1, él les decía, malditos si no creen y no se aferran a que Jesús es el Cristo. Con ragione Paolo diceva alla chiesa dei Galati che erano maledetti se non si afferravano a credere la fede che Gesù è il Cristo. Es decir, yo soy un maldito que mato personas si no creo que Jesús es el Cristo porque no voy a hablar que Jesús es el Cristo. Quindi vuol dire che io sono un maledetto che uccido le persone se non gli annuncio questo Vangelo che Gesù è il Cristo, se non le testifico che la soluzione per il suo problema è credere che Gesù è il Cristo. Pensemos en esto, hermano Lodi y hermana Jumislady. Si a Jesús, quien es el Cristo, lo acaban de matar por decir que él era el Cristo, y claro que todo esto estaba profetizado, pero entonces, ¿qué creen ustedes el riesgo que les ocurriría a ellos? Pensiamo bene questo, fratelli. Se Gesù lo volevano uccidere per dire che lui era il Cristo, quale rischio correvano loro per annunciare che Gesù era il Cristo? El mismo. Lo iban a matar a tal punto que los persiguieron para matarlos y los mataron por esta causa. Lo stesso, lo volevano uccidere per annunciare che Gesù è il Cristo e li hanno perseguitati per questa causa. Vemos a toda la iglesia primitiva, Hechos 5:42. Vemos al apóstol Pablo, vemos a Priscila, Aquila, a Silas, Timoteo, 5 ciudades. Vediamo all'apostolo Paolo, vediamo a Priscilla e Aquila, vediamo a Timoteo e vediamo 5 città. Pero todos escuchaban del único mensaje que trae toda la escritura, que Jesús es el Cristo. Però tutti annunciavano un solo messaggio, l'unico messaggio di tutta la scrittura, che Gesù è il Cristo. Pero estas se han escrito para que creáis que Jesús es el Cristo.
E Giovanni 20:31 ci dice chiaramente che queste sono state scritte affinché crediamo che Gesù è il Cristo. No se podía predicar otro mensaje entonces. Si ellos hablaban de otro mensaje, no era entonces inspirado por el Espíritu Santo, que el que inspira a toda la escritura. Quindi non si poteva annunciare un altro messaggio. Se loro annunciavano un altro messaggio, non stavano annunciando l'unico messaggio ispirato dallo Spirito Santo che è stato scritto in tutta la scrittura. Vamos a 1 de Juan capítulo 5, versículo 1, por favor. Andiamo a leggere in 1 Giovanni capitolo 5, versetto 1. Vamos a ver Prima Giovanni capitolo 5, versetto 1. Ajá. Chiunque crede che Gesù è il Cristo è nato da Dio e chiunque ama colui che ha generato, ama chi è stato da lui generato. Los nacidos de Dios son solo los que creen que Jesús es el Cristo, porque esta era la predicación de Juan, no había otra. Coloro che sono nati da Dio sono soltanto coloro che credono che Gesù è il Cristo e questa era la predicazione di Giovanni, non era un'altra. Y este es el mismo propósito de la Escritura, que creamos que Jesús es el Cristo, desde Génesis hasta Apocalipsis. Perché questo è il proposito di tutta la scrittura, che crediamo che Gesù è il Cristo ed è così dal Genesi fino all'Apocalisse. Por favor, leamos el capítulo 2, ahí mismo, 1 de Juan, capítulo 2, 22. Andiamo a leggere in 1 Giovanni capitolo 2 versetto 22. 1 Giovanni capitolo 2 versetto 22. Chi è il bugiardo se non colui che nega che Gesù è il Cristo? Egli è l'anticristo che nega il Padre e il Figlio. El que no cree el evangelio original de la Biblia, que Jesús es el Cristo, pues claro que es un anticristo, porque no cree la respuesta de Dios. Colui che non crede nel Vangelo originale della Bibbia, che è che Gesù è il Cristo, non crede chiaramente che questa è la risposta di Dio. E quindi è un anticristo. De manera tal que si el hombre no encuentra esta respuesta única de Dios para solucionar su problema, nada se lo puede solucionar. Quindi se l'uomo non trova questa risposta come l'unica risposta che Dio ha inviato per soluzionare il suo vero problema, nulla di quello che fa l'uomo lo può soluzionare. Tengo que creer correcta y precisamente quién es Jesús, que Jesús es el Cristo para cumplir la evangelización mundial. E quindi devo credere precisamente chi è Gesù e Gesù è il Cristo e solo così posso compiere l'evangelizzazione mondiale. No es creer que es Jesús, ni tampoco creer que es Cristo o Jesucristo, es creer precisamente que Jesús es el Cristo. Non si tratta di credere in Gesù, non si tratta di credere solamente in Cristo o in Gesù Cristo, se non credere precisamente che Gesù è il Cristo. Capítulo 7, versículo 31 de Juan. Capitolo 7, Giovanni, capitolo 7, versetto 31. Giovanni, capitolo 7, versetto 31. Ma molti della folla credettero in lui e dicevano: quando il Cristo sarà venuto, farà più segni miracolosi di quando ne abbia fatto questi? Muchos creían en él. ¿Quién es él? Jesús. Pero también creían en el Mesías, lo estaban esperando y se preguntaban, cuando el Mesías venga, cuando el Cristo venga, ¿será que va a hacer más milagros que este? Molti credevano in lui, ma in quale lui? In Gesù, ma anche aspettavano il Messia e quindi credevano in Gesù, ma si stavano domandando se quando verrebbe il Messia avrebbe fatto più miracoli di questo. Veían a Jesús diferente al Cristo. Ed è perché vedevano a Gesù diverso del Messia, diverso del Cristo. Es lo mismo que está ocurriendo hoy. Creen en Jesús, creen en Cristo, creen en Jesucristo, pero no creen precisamente que Jesús es el Cristo. Ed è lo stesso che sta succedendo oggi. Credono in Gesù, credono nel Cristo, credono in Gesù Cristo, ma non credono precisamente che Gesù è il Cristo. Y no son pocos los que creen de manera errónea. Es que aquí está ocurriendo al pueblo judío.
E non sono pochi quelli che stanno credendo in maniera erronea. Qui vediamo che sta succedendo con il popolo giudeo. Hoy, el hecho de que ustedes estén escuchando el Evangelio original de la Biblia es porque hay una gracia de Dios en nosotros. Il fatto che oggi noi siamo qui ad ascoltare il Vangelo originale della Bibbia è perché ci ha alcanzato la grazia di Dio. Pero que verdaderamente este mensaje sea el único como respuesta a mi problema de que estaba separado de Dios. Ed è perché questo è l'unico messaggio che è la risposta al mio unico problema di essere separato da Dio. Porque si no, aunque tenga la Biblia en la mano y aunque diga que creo en Dios, pues terminaré separado de Dios, muerto en el fuego eterno. Se non credo precisamente che Gesù è il Cristo, anche se ho la Bibbia in mano e anche se dico che sto con Dio, finiremo nel fuoco eterno, finiremo morti. Yo tengo que creer precisamente quién es Jesús. Juan 8:24. Io devo credere precisamente chi è Gesù e lo vediamo. Possiamo leggere in Giovanni 8, versetto 24. Giovanni 8, versetto 24. Perciò vi ho detto che morirete nei vostri peccati, perché se non credete che io sono, morirete nei vostri peccati. Jesús, ¿quién es el Cristo? Es el que está hablando esto. Gesù, chi è il Cristo, è colui che sta parlando questo. ¿Y qué les está diciendo él? Si no creen que yo soy. E che cosa sta dicendo lui? Se non credete che io sono. Pero que yo soy ¿quién? Que yo soy el Mesías, que yo soy el Cristo, el Hijo de Dios. Ma che se non credete che io sono chi? Se non credete che io sono il Messia, che io sono il Cristo, che io sono il figlio di Dio. En sus pecados morirán. Nei vostri peccati morirete. Es preciso creer quién es Jesús. Es que la palabra que está saliendo aquí de la boca del mismo Jesús es diciendo quién yo soy, crean quién yo soy. Es decir, que Él era el Cristo, que creyeran que Él era el Cristo. Quindi vediamo chiaramente che il proprio Gesù sta dicendo che dovete credere chi sono io, dovete credere che io sono il Cristo. Porque este es el único mensaje que desde Génesis hasta Apocalipsis salió de la boca de Dios, no hay otro. Ed è perché questo è l'unico messaggio che dal Genesi fino all'Apocalisse è uscito dalla bocca di Dio, non c'è un altro. Ahora estamos viendo aquí a quien es la misma palabra hecha carne hablando de Él mismo. Una palabra que está saliendo de su boca y es quién es Él. Qui vediamo la stessa parola che si è fatta carne parlando di se stesso, parlando della stessa parola che è Lui, dicendo chi è Lui. Versículo 31, por favor. Giovanni capitolo 8, versetto 31. Gesù allora disse a quei giudei che avevano creduto in Lui: se perseverate nella mia parola, siete veramente miei discepoli. La palabra que está saliendo de la boca de Jesús, quien es el Cristo, es que crean quién yo soy, dice Él. La parola che sta uscendo dalla bocca di Gesù, chi è il Cristo, è quella di credete chi sono io. Que Él es el Cristo. Credete che io sono il Cristo, sta dicendo Gesù. Y si en verdad esto ha sido revelado, entonces un discípulo permanece firme en esta palabra que salió de la boca de Jesús el Cristo. E veramente se questo è stato rivelato a un discepolo soltanto crederà in questa parola che è uscita dalla bocca di Dio, che Gesù è il Cristo. Si no lo cree de esta manera, no es un verdadero discípulo de Jesús el Cristo. E dice che se non crede in questa maniera, allora non è un vero discepolo di Gesù il Cristo. Y no podrá tener la respuesta del problema de separación de Dios. E non potrà avere la risposta al problema di separazione da Dio. El evangelio original de la Biblia es preciso creer que Jesús es el Cristo. Il Vangelo originale della Bibbia è preciso ed è credere che Gesù è il Cristo. Por favor, hermana, vamos a leer Lucas, capítulo 4.
Andiamo a leggere Luca capitolo 4. Luca capitolo 4, versículo. Vamos a leer desde, por favor, lea desde el versículo 16 al 21. Luca capitolo 4, versetto 16 al 21. Si recò a Nazaret, dove era stato allevato, e come era solito, entrò in giorno di sabato nella sinagoga e si alzò per leggere. Gli fu dato il libro del profeta Isaia e aperto il libro trovò quel passo dove c'era scritto: lo Spirito del Signore è sopra di me, perciò mi ha unto per evangelizzare i poveri, mi ha inviato per annunciare la liberazione ai prigionieri e il recupero della vista ai ciechi, per rimettere in libertà agli oppressi, per proclamare l'anno accettevole del Signore. Poi chiuso il libro e resolo all'inserviente, si mise a sedere e gli occhi di tutti nella sinagoga erano fissi su di lui. Aquí vemos que el mismo Jesús, quien es el Cristo, está diciendo, esta palabra se ha cumplido delante de ustedes hoy. Qui vediamo a Gesù che è il Cristo dicendo a loro, questa parola si è compiuta davanti a voi oggi. Y es la misma palabra que para nosotros hoy tiene que ser cumplida, que ya nada es problema, que todo está resuelto. Ed è la stessa parola che per noi oggi deve essere compiuta, che tutto è risolto, che nulla è problema. Que solo Jesús es el Cristo. Ed è che solo Gesù è il Cristo. Y con este mensaje se salva el discípulo que lo cree y puede salvar a una nación, al mundo entero. E con questo messaggio preciso si può salvare il discepolo che lo crede e una nazione, il mondo intero che il discepolo lo andrà a annunciare. Y de esta manera se cumplirá la evangelización mundial en nuestros días. E soltanto in questa maniera si potrà compiere la evangelizzazione mondiale nei nostri giorni. Gracias, hermanos, por estar ahí hasta este momento y agradezco al Señor por este tiempo.